Cari telespettatori, rieccoci insieme nello spazio dello SPCGL, dove parliamo come sempre del mondo delle problematiche del mondo dei pensionati, degli anziani, ma non soltanto. Perché? Perché ci sono tante questioni che naturalmente coinvolgono diverse fasce di età, un po' perché poi anche chi non è pensionato poi lo diventa e quindi è bene sapere le cose per tempo, un po' perché ci sono certe altre questioni, quando si parla soprattutto di sanità e di sociale, che riguardano indistintamente tante categorie di persone, tante fasce di età. In modo particolare quest'oggi con Ivana Fogo, ben ritornata qui con noi del Dipartimento Welfare dello SPCGL del Veneto. Grazie, buonasera. Affrontiamo sempre le questioni con lei di sanità ma anche di sociale. Questo capitolo è dedicato a sonniferi e tranquillanti, aumenta il consumo. Eccolo qui. È una ricerca che voi avete condotto, molto interessante, Sì. avete anche presentato in occasione di un incontro pubblico sui consumi nella regione del Veneto aumentati paurosamente tra gli anziani, ma non solo tra gli anziani, di tutte queste sostanze. Allora, che cosa ne è venuto fuori? Magari ne parleremo anche in futuro con un medico qualificato che possa entrare nello specifico delle problematiche. Qui invece vediamo un po' proprio l'analisi, che cosa ne emerge, Ivana. Sì, non dico che un po' ce l'aspettavamo, però sicuramente non è stata una sorpresa così, un fulmine a ciel sereno. Nel senso che analizzando i dati dell'AIFA, tra le altre cose, e poi insomma mettendo insieme varie ricerche, abbiamo visto quello che qui emerge, insomma, che vedete in queste slide, che praticamente negli ultimi anni, poi noi siamo andati alla ricerca dei dati e abbiamo fatto dei confronti, no? Perché negli ultimi anni c'è stato un aumento delle dosi di questi farmaci, un po' tutti, diciamo, soprattutto ansiolitici, ma anche tranquillanti, praticamente sonniferi, insomma, per poter dormire, ecco, questo è, chiamiamola con il suo nome molto semplice. C'è stato un aumento dei consumi abbastanza importante tra i nostri in Veneto e soprattutto tra i nostri anziani. Ultra 65 anni, sì. È la fascia che ne consuma di più, che ne ha consumati di più, soprattutto in questi ultimi anni, in particolare 2020 e 2021. 2021 un leggerissimo calo, però di più, tanti, abbastanza di più rispetto al quinquennio precedente. Quindi abbiamo un più 27,5% come evidenziato. Sì, in generale, appunto, facendo il confronto dal 2015 al 2020. Poi, come vedete, c'è un modesto calo nel 2021, ma si mantiene alto e soprattutto la cosa che abbiamo evidenziato è che il Veneto è una tra credo, le ultime 3 regioni che ne consumano di più. Vedete la media dell'Italia che è il 66,7, mentre noi consumiamo il 71,4 nel 2021 e il 73,2 nel 2020. Ecco, poi quali sono tra l'altro le patologie? Perché tanti che ci ascoltano diranno ma io in realtà lo faccio, ma no, perché sono ansia, stress, insonnia, che sono livelli ben più alti nel Veneto, dettati da solitudine, problemi economici, caro vita, crollo del potere d'acquisto, quindi problemi del quotidiano sostanzialmente. Esattamente, ci mettiamo anche, naturalmente, ci mettiamo anche la questione della pandemia, del Covid, dell'isolamento, perché avete visto, ecco, è la solitudine collegata. La slide successiva, quella dei consumi in Italia, è ancora più parlante. Insomma, secondo noi, vedete, qua parla di benzodiazepine. Sì, è un calmante ansiolitico, esatto. Sì, un ansiolitico, il Valium, insomma. Vedete, allora, intanto il dato, questo è un dato in Italia. Vedete, l'altra cosa da notare qual è? Le donne consumano il doppio praticamente, ne fanno un uso tanto frequente. Per 2 ragioni. Uno, perché, vediamo anche gli altri dati sotto, vedete che più si va avanti con l'età, guardate le fasce, consideriamo le fasce di età, c'è un consumo maggiore in chi ha più di 85 anni, io dico anche per ovvie ragioni, ma insomma rispetto alla prima fascia 66-74. E lo collego con le donne, perché? Intanto perché chi ha più di 85 anni probabilmente ha anche tutto un quadro di comorbilità, per cui insomma è chiaro che magari ne fai un uso maggiore, soprattutto per dormire, l'ansiolitico, no? Ma anche
perché in quella fascia di età là le donne, insomma, all'incirca sono circa il doppio degli uomini. Infatti stavo pensando perché sono di più. Come sappiamo, le donne vivono più a lungo, naturalmente con tutta una serie di patologie poi a questo collegato, e quindi potrebbe anche spiegare il dato dell'8,4% nel consumo delle donne, metà, cioè il doppio, scusate, rispetto agli uomini. Quindi questi dati vanno messi in relazione, cioè vanno correlati e vanno tenuti ben presente. Si potrebbe anche dire per la tipologia di vita che fanno le donne, soprattutto le donne sole. E quindi, insomma, no, la solitudine non è una malattia, però sì. è una situazione nella quale, se a questo aggiungiamo tutti i problemi che abbiamo evidenziato voi prima... infatti, a proposito di solitudine, avete evidenziato che in Veneto 425.000 anziani presenti, Sì. il 37% del totale vive solo e sì. il 75% di questo 37% è donna, È donna, e certo. vive un forte disagio sociale. Sì, sì, sì. Quindi, sono questi, sì, si mettono tutti insieme questi numeri, no? E ci danno, infatti la slide successiva poi lo metteva in evidenza, e ci danno proprio, perché vanno fatti vivere, insomma, e ci danno un quadro. Abbiamo detto quali sono le ragioni, le abbiamo già descritte, insomma. Intanto, allora, il Covid sicuramente ha creato uno shock, no? Fra la popolazione, in particolare la popolazione anziana, che probabilmente in molti casi si è sentita anche abbandonata. E poi dirò, insomma, noi cosa abbiamo fatto in quel periodo. Quello. Poi appunto l'ansia, il non sapere questa malattia sicuramente ha aumentato l'uso di farmaci, il fatto di essere isolati in casa, per cui anche ci si muove poco, ci si è mossi poco. Certo. Questo continua a valere però per le persone che vivono sole e che hanno superato una certa età. Solitudine, poco movimento, isolamento, e questo comporta difficoltà negli stati di ansia. In qualche caso abbiamo proprio gli attacchi di panico, però quelli, diciamo, che probabilmente, se andiamo poi, insomma, se spulciamo bene, li troviamo anche nelle giovani generazioni, in particolare soprattutto lì. Qui abbiamo proprio l'ansia, la paura del futuro, legata poi alla situazione energetica. No, perché contemporaneamente sono arrivate queste bollette, queste spese enormi, immense, pensiamo alle bollette del gas, ma anche a quelle dell'Enel, quindi proprio, e questo naturalmente ha creato una sensazione di spavento proprio, gli anziani sono molto preoccupati, naturalmente chi vive solo di più perché può contare su un solo reddito, che molte volte è un reddito molto, molto, molto basso. E quindi... Ecco spiegato, insomma, questo dato. Dicevate, questa è una questione molto grave, rilevate, come vediamo prima anche nella slide, che l'invecchiamento attivo potrebbe essere non la panacea, però per carità potrebbe forse aiutare in qualche modo a superare certi momenti di difficoltà. Certamente, ecco, allora, intanto ci soffermiamo solo sulla solitudine, no? Su questa parola solitudine, che significa tutto uno status però in cui vivono le nostre persone anziane. Allora, durante il Covid noi come organizzazioni dobbiamo dire questo. I comuni in particolare, si sono attrezzati molto in quel periodo. Torniamo indietro, ricordatevi, tutti i servizi sociali dei comuni, certo, perché questo è un problema più che sanitario, poi lo curiamo sociale, con i farmaci, ma in realtà noi pensiamo che questo è un problema una valenza fortemente sociale. E tutti i comuni si sono attrezzati in quel periodo, non solo i comuni, anche le associazioni, con gruppi, se vi ricordate, c'erano proprio dei servizi che telefonavano a casa alle persone sole per informarsi, non solo se avevano bisogno, la spesa, i farmaci, no? Spesa a domicilio, farmaci a domicilio, ma anche per capire le condizioni di salute e come vivevano. E noi diciamo che in quel periodo abbiamo incontrato molti comuni, li incontravamo online, abbiamo imparato anche noi a utilizzare le piattaforme, pur essendo, e però facevamo tantissimi, abbiamo fatto un sacco di incontri con tanti comuni che ci hanno
ci hanno dato la possibilità di incontrarci, e la cosa che noi chiedevamo e che loro, devo dire, quasi dappertutto hanno attuato, era il fatto di avere un monitoraggio costante, ma avere anche la situazione di quanti erano e quali erano le persone che vivevano sole. Ora, ci tengo a precisare, questo non significa avere un controllo stretto della privacy, certo, delle persone. Non c'era una situazione, come dire, no, di controllo, no, non è, ma sapere che là esisteva una persona che viveva da sola e che in qualsiasi momento poteva aver bisogno, e quindi essere pronti, e se questa persona, abbiamo anche il telesoccorso, per dire, no, è un altro servizio, la telefonata che entra dentro la casa, naturalmente se la persona lo desidera, non è un'invasione, non è un ledere la privacy della persona, ma è un far capire che intorno c'è una rete, c'è una società che sa che quella persona esiste, quindi questa cosa è fondamentale. C'è una legge regionale che si occupa di valorizzare anche l'invecchiamento attivo, che è la 23 del 2017. Noi l'abbiamo fortemente, noi, quando dico noi, tutte organizzazioni sindacali. A livello unitario. A livello unitario. Abbiamo lavorato moltissimo insieme alla Regione per l'emanazione di questa legge, lavorando proprio sui concetti, sulle parole, no? Quindi adesso non ci siamo messi a indicare tutto, ma abbiamo evidenziato quelli che sono le finalità e i principi, e appunto questo, insisto, è un intervento a carattere soprattutto sociale, socio-assistenziale, ma soprattutto sociale, e quindi la Regione, siccome ce ne sono, insomma, è un numero importante, no, in Regione Veneto, ecco, la Regione appunto riconosce il ruolo di il valore di queste persone, delle persone adulte, riconosce anche il valore della loro storia, no, e quindi del loro percorso. E cosa vuol dire promuove politiche integrate a favore delle persone adulte e anziane? Ecco, allora questo poi lo troviamo, no, negli interventi che la Regione, ma non solo la Regione, non lo fa da sola. Ecco, perché qui abbiamo l'articolo 1, abbiamo evidenziato nella legge sono evidenziate le finalità e i principi. No? Certo. Poi ci sono i soggetti attuatori, e quindi la Regione, insieme a tutti i soggetti attuatori che sono, li troviamo più avanti, ma insomma, che sono tantissimi, davvero a ben guardare, c'è tutta una rete. Sono i comuni, sono le aziende ULSS, tutti i centri servizi e le strutture residenziali, sono gli attuatori, no? I soggetti attuativi. Se abbiamo anche una slide relativamente ai soggetti attuatori che viene dopo, insomma, quella del programma, giusto per capire, insomma, di che cosa. Guardate, interessante anche tutte le istituzioni scolastiche e universitarie sono soggetti, no? Che possono. Naturalmente tutte le associazioni e le organizzazioni rappresentative delle persone anziane, tra cui ci siamo anche noi, organizzazioni sindacali, ma non solo noi, voglio anche dire. Il volontariato. No? Tutto il mondo del volontariato, ce ne sono tantissime, insomma, no? E poi anche le associazioni, insomma tutto il mondo civile, e soprattutto tutte le organizzazioni e le associazioni che non hanno scopo di lucro, e quindi tutto il mondo del volontariato. Quindi quando dicevamo come fa a promuovere, no, queste. Insomma, intanto è stato stabilito un budget, è questa legge finanziata, poi vedremo, insomma, l'ultimo finanziamento con delle risorse, e ci sono dei piani triennali. Vengono fatti dei piani triennali di intervento, vengono fatti dei bandi, e tutti questi soggetti che abbiamo visto e che abbiamo nominato possono partecipare ai bandi, quindi perché servono risorse per mettere in atto tutto quello che c'è in mente. Per esempio, si parte l'avremo visto, il nonno vigile. Quello è un'azione che si fa, no? Quindi parte da un progetto. E che usa quella persona come una risorsa e non come un peso. Poi, per esempio, ma queste sono cose più così simpatiche anche, ma si può per esempio tenere viva la memoria rispetto a molti lavori artigianali, no? Che sono andati persi, ma che magari
questi soggetti possono tenere vivo, e ecco qua l'incontro con le scuole. Che è fondamentale. Ecco, poi l'università della terza età, molte associazioni organizzano università anche l'Auser, e sono l'Auser e tanti altri, e sono importantissimi perché appresso a questo, a parte tenere viva la memoria, ok, di tante situazioni, no? Anche tutto i percorsi della Grande Guerra, insomma tante sono le situazioni, no? Questo. Poi si possono organizzare legate per esempio al mondo della cultura, quindi formazione a favore di queste persone anziane, che continua ad esserci, l'università della terza età, come dicevo, no? Certo. E qui ci sono anche conoscenza o riscoperta del territorio dove vivi, quanti bei palazzi abbiamo da visitare. E quindi tutti, consentire anche agli anziani di andare, naturalmente coinvolti in questi. tarata sull'età, ma questo implica il fatto che le persone escono dal luogo dove vivono, quindi non vivono isolati, socializzano perché incontrano anche altre persone e poi si muovono. Questo è un altro aspetto questo è l'invecchiamento attivo, no? Quando diciamo uno stile di vita sano, vuol dire sicuramente non eccedere dal punto di vista del cibo, eccetera, ma anche e soprattutto movimento. E quindi essere coinvolti. Se esco, il movimento, insomma, metto in atto le endorfine, insomma, tutta una serie di processi per cui poi io quando la sera tornerò a casa dormirò. E non avrò più bisogno della psicofarmaci. Ora, questo può sembrare, detta così, sembra molto semplice, ma in realtà queste sono questioni molto fondamentali. Sì. C'è anche il ballo, ci sono tante, la ginnastica, no? Corsi di ginnastica. Infatti, tra l'altro bisogna ricordare che ci sono appunto tanti servizi che sono stati attuati sul territorio, centri per anziani. Infatti se vediamo la legge regionale, la promozione e la valorizzazione dell'invecchiamento attivo, che è un'altra slide che abbiamo dove ci sono evidenziati, si parla dei centri di servizi per anziani, che secondo me sul territorio veramente avrebbero un ruolo molto importante, perché danno un respiro anche alle famiglie. Insomma. Certamente, i centri per anziani, e poi dove sono organizzati? Noi per esempio, adesso qui tocchiamo un altro tasto, noi diciamo che per esempio molti centri per gli anziani, in particolare i centri diurni, che sono previsti dall'altra normativa, da altre normative, andrebbero appunto fatti nei centri per anziani, perché lì poi, centri per servizi, scusate, perché lì poi trovi, trovi anche quella parte di assistenza, lì sì, sociosanitaria, che viene a supporto del servizio sociale, in questo caso, e che riesce ad evidenziare se c'è, e fa anche prevenzione, perché si rende conto magari, perché hai un'osservazione un pochino più accorta, se c'è un problema che magari sta insorgendo. Quindi mettere in rete tutte queste grandi energie che ci sono. Ecco, questa legge, ripeto, è una legge che noi difendiamo moltissimo. Quindi è una legge che vi piace come è stata strutturata, che coinvolge le istituzioni, moltissimo, il territorio? Perché ci abbiamo lavorato molto, insomma, ecco. E la legge... C'è anche una consulta regionale per l'invecchiamento ecco, questo ci tengo anche questo a dirlo, perché non è una legge che è scritta così e finita lì, no. C'è una consulta a cui fa parte dalla regione in giù, ci sono un sacco di soggetti, tra cui ci siamo anche noi. Vedete l'assessore, c'è la slide credo, sì, l'assessore regionale alle politiche sociali, o naturalmente un suo delegato, ma c'è la regione, ci sono i servizi sociali della regione e poi vari dirigenti, ma anche l'ANCI, che sarebbe l'Unione dei Comuni. L'Unione dei Comuni, quindi davvero insomma mette insieme tante teste e tanti... Poi il portavoce del Forum regionale del terzo settore, Conferenza regionale del volontariato, cooperazione sociale, tutto il mondo del volontariato delle cooperative, sindacati confederali, siamo anche noi qua dentro, poi un rappresentante del CSV, insomma, e anche un rappresentante del CUPLA, che è l'altra, quella dei pensionati del mondo dell'imprenditoria. Questa consulta si riunisce, valutano, la Regione presenta i piani triennali, l'ultimo piano triennale è stato presentato nel 2021 e vale fino al 2023,
Questa consulta si riunisce non solo quando è in presenza di un piano triennale, ma in generale, perché possono essere anche portavoce, no? Diciamo, Certo. no? Dei bisogni, portano i bisogni del territorio, fanno emergere quali possono essere le iniziative più interessanti e poi naturalmente valutano i piani triennali e lì c'è tutto, viene approvato e quindi anche finanziato. Che è l'altra cosa importante. Per cui questa legge è di coordinamento, organizzazione, gestione, tutto, ma anche finanziata. Certo, questo è l'aspetto importantissimo. L'ultimo finanziamento, che è una delibera regionale, mi pare, del 2021, sì, una delibera di giunta regionale del 2021, e lì, oltre ad aver approvato il programma attuativo, ecco qua il 1391, guardate, è stato stanziato 1 milione di euro, che per carità, voglio dire, no, non saranno cifre enormi, però sono risorse che appunto devono essere usate e ci sono, la regione, se andate nel sito, insomma, basta digitare invecchiamento attivo, bandi, oggi è tutto online ed è anche facile da consultare, si trovano il regolamento, si trovano i moduli, i bandi e quindi chiunque, qualsiasi associazione, qualsiasi soggetto, i comuni, come dicevo, no? Chiunque presenta la domanda e naturalmente può usufruire di queste risorse. Quindi è per questo che noi siamo contenti, no? Di questa, allora, e continuiamo a monitorarla perché siamo dentro. Allora, in virtù del fatto, grazie del segretario, perché ha sottolineato un aspetto molto molto importante. Allora, con Ivana Fogo abbiamo fatto questo quadro, ma anche per sottolineare che i servizi ci sono, le strutture esistono, che il sindacato è un punto di riferimento importante che può dare degli indirizzi anche alle persone stesse, perché se no la persona dice non ho capito niente, non so che cosa fare. No, le possibilità per far invecchiare bene ci sono, delle risorse sono state stanziate, gli aiuti vengono dati anche dalle parti sociali, l'importante è fare il minor ricorso possibile a queste sostanze che purtroppo, se abusate, non fanno bene alla salute, prendere quello che è strettamente necessario, ma se si cammina, si va in giro, si frequentano le persone, ci si dà da fare, il ricorso viene da sé che si abbatte e quindi alla fine di tutto questo è proprio non abusare di farmaci. E dobbiamo anche insistere nel dire che non è che perché una persona ha superato i 65 anni è anziana smette di imparare. No, questa è una cosa fondamentale. Quindi non si finisce mai, la testa deve essere sempre attiva. Con i propri ritmi, con la propria età, con le proprie naturalmente esigenze, ma anche così, ciò che ci piace di più. Si può sempre fare. Si deve sempre fare. Si deve, non si può. Allora grazie Antonietta Lo Spino, ritorniamo in studio per continuare le nostre interviste dopo la pubblicità.